Più fresca, più efficace, acqua fresca, acqua fresca, presente Egoista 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 Ma che barba, io non so spiegata, io non ne posso più Io non devo preoccuparmi Tra poco mi sveglio e mi accordo che è stato tutto un sogno L'arrivo di Rao, non averci sposato Casa di Anello, tra poco su Canale 5